Non sai quante notti insonni, con mani incrociate guardando il soffitto, pregando che un giorno ti avrei rivisto. Chissà quanto sangue e terrore hai sparso, ti ricordo bambino a completare quel puzzle, adesso invece ti vedo seduto attorno ad un tavolo, con le narici bianche che stringi un patto col diavolo. La paura che sovrasta le mie notti insonni, non te l'ho mai detto, ma sei sempre nei miei sogni. In queste giornate grigie ripenso a te, cercando di capire quello che non va in me. Sfogliando vecchi album di fotografie, mi chiedo se le colpe di tutto questo siano solo mie. Famiglie distrutte, rabbia che cresce, vite affogate in un lago di pece. Sta gente corrotta, bastarda e bifolca ha portato via la mia gioia, senza avviso e senza permesso, senza di te non sarò più lo stesso. Ti ricordo appena nato quando mi stringevi forte il dito, quando mi tenevi sveglio e andavo a lavorare senza aver dormito. Ora sono io a versare lacrime su questa lapide, appoggiando sulla tua foto un fiore appassito. Il silenzio feroce ti copre la voce, se parli è finita, non stiamo giocando, questi hanno gli occhi di ghiaccio e il cuore di marmo.